Thank you, baby. Chalapay. Eko. Ito gift sa akin ng aking baby. Etong dalawa. Bakit itong gift nyo hindi yung kwalkosa? Pero thank you din sa cake. Si. Thank you. Magwi-wish muna si mama. Ang wish ko ay lagi tayong healthy. Lord, please help and guide my family always. Non so, cioè sembra un profumo del che c'era anche qua, l'odore del sapone, non lo so. Che servo? Oddio. Ok, dai. Hindi pala, Allo stesso mal tempo, io mi soddisfo. Non ti soddisfi. Non lo so, bro. Roba del Hindi pala. Mahak. Sinong bumili ng torta? Iyo. Bravo, grazie. Itong regalo mo sa akin to. Sinong bumili? Ito, dem. Ay, ang pakwan, sinong bumili? Ako to. Diana, fai bene. Sì, sto cercando fuori. No, raga. Malakan mo. Baba. Ang tamis. Ayoko na, ang tamis. Pero masarap ang torta. Hindi nga ako bumili ng torta eh. Buti na lang binili niyo ako ng torta. Yung pala yun, kaya pala hindi ako bumili ng torta kasi kayo ang bibili ng torta ko. Loro sono ignoranti, ma il re è buono solo per prendere i fegati. Li bollisci e li mangi. Ma non si butta via mica nulla, li mangi. Thank you! Dahil wala nang time magluto, diet kami. Con 50 euro, 20 kg di questa roba. Dahil wala nang time magluto, diet kami, magpuprutas na lang kami. Ito yung mga binili ng mga babies. Tira pala nito. Hindi kaya mabasag yung pinggan. Pahirap naman eh. Huwag kayong chichirya ng chichirya. Anong ba bene? Ang chichirya sa katawan. Prima hindi ako nagmerenda. Kahit na, huwag chichirya. Mama. Non sono più nel mondo virtuale. Devi trovare tutti e tu hai accettato. Hai detto sì, sono cazzi tuoi, avresti dovuto forse pensarci meglio prima. Ilagay mo na yung tarta sa rep. Ay. Grazie. No, baka hindi natin maubos. Tigi-tigisan na lang muna. No. Tuya. Ayos nga to. Hindi nagkakalat. Perla nera. Thank you sa akin mga baby. Però devo tagliare a cubi. Cosa? Perché chissà dov'è, un momento c'è e un momento non c'è più. Roba da matti, Alex, allora. Anna, ma non è male, sei non sta bene in realtà, però è rischioso, vabbè. Io forse cambiassi. Allora, tu non è male, però non lo so. Ma guardati bene. No, per me io sono tu non
sei giusto. Amore, kuha man tissue per favore, please. Dai, vediamola, dai, vediamo. Proviamo a aggiungere qualche... No, ma c'è vabbè, non diciamo che guarda, c'ha la faccia arrabbiata, hai visto? Sta arrabbiatissimo. Ma stai guardando in giro tu? Grazie. Mmm. Nell'auto McDonald's dal 10 al 30 giugno con le taste FIFA mondiali. Crispy McMaster McChicken e patatine a €2,90. E Chicken McNuggets a €2,50. E un McCrunchy Chicken menù a €5. Basta. Non c'è mamma di farli a Kobe.